la fede ancor dorme. Tempo è di risvegliarlo con questo sal volatile, sciogliendo i spiriti che fissati all'oppio in sé ritornerà. Chiama la figliuola fra il sonno e la vigilia. Ehi, Clarice! Lisetta! Ora si va svegliando. Dove sono? Amico! Ora? Chi siete? Non mi conoscete? Non ravvisate Clittico? Voi quello? Sì, quel son io. Ma dove? Dove, amico, siamo noi? Dove la sorte tutti i beni aduna nel bellissimo mondo della luna. È vero, che bel giorno, che aria dolcissima e soave. Ma sa l'imperatore che io qui sono arrivato? È di tutto informato. Umilmente m'inchino a vostra maestà. Chi siete voi che indirizza i suoi saluti alla maestà nostra e non a noi? Perdoni, io fo l'usanza del mondo sublunar dove son nato. Ma sì, sono informato che là nel vostro mondo trionfa l'albagia, né di titoli mai ve carestia. Dice ben. Ma che vedo qui il signor Ernesto? Ingannate, io stella sono ed espero m'appello, e quando il ciel imbruna esco primiero a vagheggiar la luna. Io resto stupefatto, questo è un mondo assai bello, assai ben fatto. Cantam si belli augelli, suonano gli arboscelli, ognun balla, ognun gode, ognun vive giocondo. Ma che mondo felice, che bel mondo, me lo voglio goder. Può andar girando per questa che ser credo la principal città, non so, s'abbia d'andar di là o di qua. Di qua, di qua, di qua. Ma questa sì che è bella, ognuna se m'appella, e mi sento chiamar di qua e di là. Di là, e di là, di là. E siamo sempre da capo, vorrei venire, non vorrei venire, sono fra il sì ed il no. No, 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 no. No, no di qua, no di là. Dunque resterò qui, sempre fermo così. Sì, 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 sì. Ah, v'ho conosciuto, signor Eco Garbato. Oh, che piacer giocondo, che spasso, oh, che bel mondo. Thank you.
gli augelli cantano. Levatele la benda, or che la fortunata al bel mondo lunare è già arrivata. Oimè, respiro un poco. Bella ragazza, io gioco che dove adesso siate voi non vi immaginate. E che volete, caro signore Eclittico, che io sappia? Dormivo ancora nel letto, allor che son venuti quei marioli cornuti. M'hanno bendato gli occhi, m'hanno condotta via. E adesso non so dir dove mi sia. E quel vostro padrone, domandatelo a lui che lo saprà. Io vado a ritrovar sua maestà. Quello è il padrone. E lui, non capisco la sua caricatura. Oh, che moda graziosa! Oh, che figura! Lisetta, benvenuta! Tu ancor sei qui con noi, fortunata d'aver chiamarti puoi! Ma dove siamo? Nel mondo della luna! Ma qui che far dovrò? Quello che devi fare ti insegnerò. Vien qua, Lisetta, dammi la tua manina. Oh, signor no. Senza malizia via, t'abbraccerò. Quando fosse così. Così sarà. Non mi fido. Pietà. Se
se pietà mi chiedete, malizioso voi siete. Ah, malizia no! Ma cos'è quel sospiro? Io non lo so. Non aver di me sospetto, malizioso io non ho il cuore, malizioso io non ho il cuore. Vi conosco bene furbetto, malizioso il vostro amore, malizioso il vostro amore. Non aver son pupillo, son pupillo, io me ne rido. Mi accarina una manina. No, non voglio, no, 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 non voglio. Buona fe, Denisetta! Può procurar finché la sorte amica il premio conseguir di mia fatica. Eccomi ai cenni vostri! Oh, cosa vedo? Cecco imperatore! Denisetta, addio! Ti saluto, quand'è cecchino mio! Sei pazza? Cosa dici al nostro imperatore? Pazzo sarete voi, ci conosciamo bene fra di noi. Bella, cieco non so, ma vostro sono. Lisetta, vi voglio fare lunatica regina. Ho tante cose stravaganti io vedo, che dubito di tutto e nulla credo. E via, venite in trono. Se vi piace il mio volto, sia cieco o non sia cieco, che cosa importa a voi? E dopo ci aggiusteremo fra di noi. E questa è la ragion che non mi spiace, dunque lei. Sì, mia cara, son vostro se volete. Mia bella, vi voglio incoronare. E nello stesso tempo anco sposare. Ringrazierò la vostra cortesia. Eppur sento un tantin di gelosia. Al comando collorato al signor della cornifone con piacere.
nostra mezza cimizia, questa fronte bianca e tenera, coronare io voglio già. Questa fronte, coronare io voglio già, luna tenna fino plana, plana fino luna da. Che linguaggio metaforico, chissà mai cosa significa, è scozzese oppure arabico, non capisco in verità. Su passa lì, cosa fate, perché state fermi là? Via signori, la portate pane, vino e baccalà. Ma che lingua graziosa! Oh, che sorte inaspettata! Se riesce la frittata, oh, che rider si farà! Oh, che rider si farà! Aspetto di Tarquinio, e poi mie figlie femmine, parlate ancor domani, che io resto un turno. Che belle cerimonie, cucù, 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 cucù. Quel serduame si dia, perché risetta via, io voglio, voglio incoronarmi. Imperial diadema, umile a te presento, e ognun di noi contento, ne fa tu puoi restar. Abbiamo già capito, o cuori miei guardate, e presto incominciate la sposa ad acclamar. Dan, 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 dina, fatto che campanar, fatto che campanar, e campanar, e campanar. Oh, quanto mi dispiace di non saper parlare, però mi vo' provare un poco se so far. Signori, anch'io un dindina con l'orme ne consolo, e le campane a solo comincio a patocchiar. Don, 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 don. Che sento sua maestà urlar. Facevo un complimento giammai per corbellar. Or sulle vostre figlie noi maritar vogliamo, e in dote v'assegniamo, e pugnerò vincar. Mi parli un po' più chiaro. I vostri bei zecchini, cioè quei miei quattrini del mondo sublunar. Sì, signore, c'era uno scrigno pieno. Per me son pronto a pieno, ma inutile perché? Per quale ragione? Che siamo in altro mondo. A questo poi rispondo, che si farà portar. Ebbene mi rimetto. La chiave o ben l'avete? L'aquilo qui prendetela, ma inutile mi far. Il primo passo è fatto, vince il secondo il resto. Il più bel punto è questo, la scena è terminata. La scena terminar, la scena terminar. La man di Clarice declitico sia, è un segno ci dia di gioia in papa. Prendetemi, o cuore, burlocchete qua. Stringetemi, o amore, burlocchete là. La falli non là. Quell'altra la destra d'espero stenda, e il piedi ci renda suo padre d'un sì. Prendete mia bella, in cuore.
commedia, commedia, cosa dite? Voglio sortir cospetto. Ed io, signore, a ripetervi torno che se il perdono pria non ci accordate di sortir più di qui giammai sperate. Siamo poi galantuomini, cogniti e donorati. O arriverisco questi uomini d'onore, un amante affamato e un impostore, un figlio d'un barone, e tal vi credo, e un dottore son io, scarso non tanto di beni di fortuna acquistati nel mondo della luna. Già mia sposa è Clarice e mia Flaminia, ambe son vostre figlie, e a ciascheduna la dote conseguir deve dal padre, e forse ancor Lisetta. Vossignoria, se un tanto ben facesse, sua maestà in persona rinunzia ai piedi suoi cetro e corona. Quest'altro vi mancava per fare un terno secco. Al fin si tratta di due figli, oh signor. Del vostro sangue, signor, si tratta al fin. Rifletta almeno che è un monarca che prega. Via, caro signor suocero. Pietà ne abbia di questi due generi afflitti. Poveri, vergognosi e derelitti. Orsù, del mio scrigno dov'è la chiave? L'ho qui. Di nuovo a voi io la consegno. Dove le figlie mie? Dov'è Lisetta? Tutte e tre, poverine, mortificate sono. Via, si vada da loro.
tutti perdono. Evviva! Evviva! Io vi precedo, andiamo! Da uom sopra lunar, oprar vogliamo. Sposino, siete qui. Tristi o felici son le nostre novelle. Oh, non possono per noi essere più belle. Come a dir? Vostro padre l'abbiamo già placato, e tutto il suo furore, tutto è sedato. Oh, dolce istante! Odì per noi beato. Io felice son già. Io fortunato. Thank you.
solo il pazzo sono stato, perché se a dire il vero un padre fui, con voi troppo severo. Egli 6.000 scudi a ciascuna di noi in dote assegna, ed altri scudi 1.000 per Lisetta assegna con lieto cuore a questo della luna imperatore. Eclitico, che dite? E che dir posso? Con questa moglie al fianco e con sì pingue dote, a questo punto io posso ben mandare il mio gran canocchiale a far squartare. Ed io contento ancor più che regina, scendo dal trono e torno alla cucina. Piacere